So già che non vincerò. Parto così, almeno non ho delusioni. Se vinco faccio festa, altrimenti vado a mangiare un hamburger. Niente hamburger per ora, perché Laura Pausini ha battuto la sua scaramanzia e ha vinto un nuovo Latin Grammy. Il suo disco Hazte Sentir, versione in lingua spagnola dell'ultimo progetto di inediti Fatti Sentire che il 7 dicembre uscirà in edizione speciale con un duetto insieme a Biagio Antonacci, ha trionfato nella categoria miglior album pop tradizionale ai Latin Grammy che sono stati assegnati a Las Vegas. È il quarto successo in carriera. Questo è stato l'ottavo anno in cui la cantante romagnola è stata candidata per i più importanti riconoscimenti dell'industria della musica latina, ha vinto per ben 3 volte nella categoria Best Female Pop Vocal Album. L'ultima nel 2009 con l'album Primavera in anticipo, le altre due nel 2005 e nel 2007 rispettivamente con Escuché e Yo Canto. La musica latina, ha detto la cantante, è il genere che, assieme alla trap, si è avvicinato di più alle nuove generazioni. Vivo a Miami e ovunque vada sento reggaeton. Per la versione spagnola di Fatti Sentire ho fatto due versioni di Non è detto, una ballad e una più urbana con i Gentile Zone. La prima ha 9 milioni di visualizzazioni.